Beh, è auspicabile che si faccia, però i tempi della nostra politica sono estremamente lenti e forse c'è chi rema contro perché ha l'interesse appunto a tenere il Veneto nella situazione attuale. Siamo fiduciosi? Beh sì, sempre fiduciosi, bisogna, occorre, è necessario. Il desiderio di avere l'autonomia c'è e come diceva la politica, i tempi sono quelli che sono, sappiamo come funzionano le cose. È una richiesta del popolo veneto, per cui bisognerebbe ascoltare anche i voleri della gente, insomma. Quindi riprendere un po' in mano la questione. Sì, non si chiede di essere autonomi, di fare un altro Stato, si chiede di avere qualcosa di più di quello che si è adesso, producendo molto e mandando molto diciamo, al governo centrale. Per me sarebbe ora di riprenderla in mano. Secondo lei il Covid ha rallentato un po' le procedure oppure non c'è l'intenzione? Non vogliono. Una delusione completa, Perché? perché dovevamo averla dopo il referendum che fosse attuato e io al prossimo referendum non ci vado neanche. La speranziella, come dicono, c'è. Speriamo. Magari i tempi sono solo lunghi? Esatto. Troppo, cioè, li fanno diventare lunghi. È un po' manovrata dal mio punto di vista. Se avessero il potere, la forza di farlo, sì, però non è così semplice. Perché dice lei? Per i momenti che stiamo vivendo, per i problemi internazionali, quindi questo sarebbe un altro problema che si aggiungerebbe, quindi direi di aspettare un po'. Mi sembra che nessuno fino a questo momento la stia portando avanti. Si sono avvicendati 3 o 4 governi e nessuno l'ha affrontata, mi sembra. Al referendum li abbiamo già fatti, mi sembra, e quindi è servito a poco. Quindi ci vorrebbe un'accelerata? Penso proprio di sì.